giorni insieme a me, muovendo abissi di perché, sera insieme a te, scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà. Verso esperienze vissute. Le poesie sono tante, tutte belle, io non ho scelta una così bella come le altre. Ignazia la tempesta. Un altro giorno si allontana, è vero. Ma tornerà se solo avvolgo il mulinello dei miei ricordi senza nome, stretti in capitoli numerici. Passivi segreti serbati da una passe di 7 lettere e di 5 numeri. Dopo 3 anni avanza una tempesta. Sento correnti di aria fresca lambirmi le caviglie. E vedo, immagino, vedo legioni di zanzare volare verso il ricetto d'alberi. E vado, immagino, vado da lei, che mai non fugge in cerca di un ritorno. Ho voglia di nudarmi, uscire per mezz'ora a cielo aperto e poi vociare a muso duro. Fulminami, io sono il tuo bersaglio, colpisci a basso ventre, creando un rombo, tu, che scuota gli assonnati. Soffio di lemma tra luce e buio, Ignazia, la tempesta, avanza e smuove il casco di banale sospeso alla trave del carrazzo. Procede, variando ombre intorno alle pareti della stanza, per l'oscillare dei lampioni sulla strada. Nemmeno il tempo di capire l'attimo. Fenomeni aumentano di intensità. Se solo avessi modo di incontrarla, bagnami, affrontami, tu passerai, io resto, oppure sarò vento di tempesta, rimbomba rombando lontano, in deviazione verso la valle degli uomini, ottusi che non sapevano comprendere, eppure cenerendole verso scarpetta di cristallo in fuga verso casa, a mezzanotte, lasciando traccia al principe dei sogni. E che faccio? Leggo un'altra poesia? Devo leggere? Allora leggo tutto il libro? No, non mi faccio spaventare. Come vuoi? A me piace la poesia. Le piace la poesia? Adesso che è una grande sorpresa. Che faccio? Ne leggo un'altra? Un saldo, un rodo, è il titolo di questa poesia. Si tenta e si ritenta, si prova e si riprova, si gira e si rigira, si volta e si rivolta, volteggio rivoluzione. E viene il giorno in cui si pensa, l'accavallarsi delle lancette, orologio a cucù con cassa di legno. Spero davvero che sia oppresso da altri impegni, amanti e mogli, peccati e giuramenti, batracche e stanze, un salto, un rogo, amici in fuga dai problemi e vizi costanti nei bisogni, lasciano i grattacieli puntati in alto, nessuno è giunto al centro della terra. Allora, bravo Bruno, un applauso. Passo la parola. Thank you.
un po' confusi, nel prima con il poi, avvinti e tu mi inviterai, infine mia, al brivido più lungo.